La vita umana è un continuo alternarsi di silenzi e di parole, così come la musica che con il ritmo ci spiega che tutto procede attraverso pause di silenzio e di suoni. E la musica è la regina delle arti ed esisteva prima che il mondo esistesse, come dice Arthur Schopenhauer. Io ho cercato qualche parola ancora. Qualche parola ancora. Qualche parola ancora a chi desidera ascoltare, perché a volte il silenzio ruba ed offende l'innocenza delle anime nobili e delicate. Qualche parola che è appena un ricamo trasparente sul tessuto prezioso dell'attimo fuggente. Una carezza inerme sulla pelle del vento. Quello che sta nascendo è solo un piccolo fiore, straniero e spaventato, sul deserto della vita, alla deriva di un prato. Tutto qui.